Oh si è bruciata la lampadina! Ma non è mattina! Andiamo in piscina? La tua madre è filippina! Si è fulminata la lampadina! Si fa male la vagina! Si fa male la zucchina! Eh, ero fatto di eroina! Si è bruciata! Ma no, è un po' rigatta! Tua mamma è pelata! Ma chi è stata adottata? Ma vada a fanculo! Eh, ho preso muro! Madonna Siluro!